Mario Rosini, partiamo da questa sera. Pianista, cantante, arrangiatore, compositore e ideatore del Duni Jazz Choir. Che cos'è il Duni Jazz Choir? Il Duni Jazz Choir è un risultato di anni di lavoro fatto con i miei ragazzi studenti del Conservatorio di Matera e una sfida perché insomma non era facilissimo mettere insieme tutte queste voci e anche scrivere per questo organico. E devo dire che ci siamo riusciti bene perché il risultato è veramente bello, entusiasmante e ancora oggi mi entusiasma, ecco, una cosa che andrà sempre avanti. In quest'orchestra tu suoni il pianoforte, canti insieme ai tuoi compagni di viaggio e vorrei chiederti, allargando un po' il campo, qual è, se puoi definirlo, il rapporto tra il pianoforte e la voce mentre sei sul palco? Pianoforte e voce è tutt'uno, praticamente è la stessa cosa per me, anzi è un amplificatore forse, o la voce è amplificatore del piano o il piano è amplificatore della voce, non lo so, però si amplificano a vicenda, per cui diciamo che è un tutt'uno, non posso farne a meno, anche se certe volte la voce da sola riempie tutta l'energia di cui ho bisogno, ma non è sempre così, cioè, dipende da come sono, anche fisicamente, dipende da molte cose. Poco fa abbiamo registrato qui con te una magnifica isola, quelle che noi chiamiamo le isole, questi soli con il luogo che ti ospita in quel momento. E abbiamo sentito anche una parte di voce sola, appunto. Ma puoi dirci che cosa contatti, che cosa ti succede, dove arrivi quando canti, che cosa raggiungi con la voce? Hai già dato la risposta, perché quando tu dici cosa raggiungi con la voce, perché evidentemente capisci che la voce si arrampica nell'etere, proprio va in alto e inspiegabilmente arriva in luoghi indescrivibili, che magari astratti, non li vediamo, non li possiamo toccare, perché comunque la voce è proprio il contatto diretto dell'anima, per cui nello stesso momento è un linguaggio divino, cioè io credo, sono sì religioso, ma non... ho un po' di domande da fare per quanto riguarda proprio l'aspetto religioso, ma secondo me assomiglia molto a un aspetto divino, a un linguaggio divino, e per cui un linguaggio universale. La voce è quello, un linguaggio universale. Oggi ti è toccato in quest'isola usare il sintetizzatore. Potrebbero esserci progetti per il futuro? Allora, mi avete sprugugliato questo strumentino che avevo da anni, che l'avevo conservato sicuramente sì, perché mi ha molto entusiasmato lavorare su questo strumento oggi, per cui è stato, come dire, un momento di ispirazione che sicuramente prenderà, diciamo, forma da ora in poi. Tra i tuoi ispiratori c'è sicuramente la scena che vede personaggi come Gio Zawinul, come Pat Metini, eccetera, ma io ti dico tre cose, ti chiedo, Pino Daniele, 1991, Terra Libera. Pino Daniele, Terra Libera, Freeland, sì, mettemmo su questa etichetta bellissima che ci permetteva di fare musica senza confine, un po' come abbiamo fatto noi oggi. E questa partenza, diciamo, questo humus, questo seme che noi mettiamo nella musica, come è stato oggi, è una cosa preziosissima perché alimenta cose fantastiche di cui abbiamo veramente bisogno, ma parlo anche per noi musicisti. Per cui con Pino facciamo questo, però poi purtroppo non c'è stato più tempo perché il tempo di Pino è finito, ma abbiamo messo su una cosa meravigliosa, proprio per Terra Libera proprio ti fa capire quello che era la musica in quel periodo là. Ultima domanda, che cos'è la libertà nella musica secondo Mario Rosini? Allora, la libertà è una cosa meravigliosa, ma con una forma di rispetto verso la musica, nel senso io sì, mi sento libero nella musica, ma voglio rispettare la sua bellezza, cioè nel senso non mi va di fare, capito, cose tipo pernacchie, rumori, no, io voglio rispettare la bellezza della musica, per cui pur essendo libero, ma rimanendo nei canoni della sua bellezza. Per cui
ho voglia di sperimentare sempre di più questa forma. E oggi è stato un esempio che mi avete fatto tirare, perché noi lavorando sempre sui palcoscenici ogni giorno dobbiamo adattarci anche un po', non so, al pubblico oppure a quello che ci richiedono di fare, ma la libertà nella musica è una cosa meravigliosa e che secondo me aiuta veramente a costruire cose nuove, però ripeto, sempre con rispetto della sua bellezza. Ci deve stare bellezza, perché sennò non ha senso.